Vorrei fare una domanda a Sergio Bruni, che direi che è senz'altro l'interprete più significativo della Napoli di oggi. Tu hai sentito i versi di Moravia che abbiamo letto prima, Sì. no? Volevo chiedere se ti piacerebbe cantare delle canzoni scritte da dei letterati, ma la domanda è un po' ovvia, in quanto voi a Napoli avete già una grossa tradizione piena di nomi importanti, da Salvatore Rosa a Guido Robovio, a Russo, Ferdinando Russo, a Di Giacomo, Murolo, e anche D'Annunzio ha scritto una canzone per Napoli a Vucchella. Quindi spostiamo un po' la domanda. Diciamo se tuttora ci sia una differenza fra questi grossi autori del passato e gli autori della Napoli di oggi. guarda, Giorgio, io credo di poterti dare una risposta con la massima semplicità, senza tema di offendere nessuno, in quanto che gli autori contemporanei napoletani sono i primi a riconoscere che quelli del passato sono stati grandi maestri sia della poesia che della musica. E se in questi ultimi 20 anni sono state scritte canzoni della forza di quelle di una volta, lo si deve proprio a questo passato che abbiamo alle spalle, che ci guida e che non potremo mai disconoscere. Penso che tuttora si scriva in funzione del passato. E solo così si possono creare le premesse, dei successi del futuro. Futuro, certo, voi avete una grossissima tradizione, però scusa, io ti voglio esprimere un mio parere personale. Mi sembra che le canzoni di oggi siano un po' meno belle di quelle del passato, eh? Guarda, Giorgio, io penso che questo sia un giudizio un po' affrettato, se permetti. Perché secondo me bisognerebbe aspettare almeno una ventina d'anni. Io dico che la canzone napoletana è come il vino, bisogna farla Sì. stagionare. Comunque ritengo che la canzone che tu hai cantato prima è che di musica tua, Sì, mentre i versi sono il testo è di di Bonagura, Bonagura, sì. sia senz'altro una canzone che si riallaccia alla tradizione Oh, io ti ringrazio, non mi napoletana. permetterei di pensarlo Ed questo. ora ti pregherei di ascoltare una vecchia filastrocca milanese che io contraccambio alla tua canzone Guarda, lo napoletana. faccio con molto piacere, con la differenza che altre volte ti ascolto dalla poltrona di casa mia e adesso ti ascolto di persona.